Io sono pacifica quando sento il rumore del mare nella spiaggia, quando ascolto la musica con il mio fratello e la mia sorella. È pacifico chi pensa a città che siano accoglienti anche per i bambini, gli anziani e i poveri. Chi scambia le figurine con lealtà. Il mio cuore quando è in pace è rosso. Io quando sono in pace penso agli amici. È pacifico chi parla e ascolta col cuore anche se in quel momento non ha voglia. Chi si mette nei panni degli altri per capire e aiutare. Io sono pacifica quando aiuta la mamma a preparare le carote. Chi preferisce la bici o il bus allo smog delle auto. Chi scava buchi e gallerie e lascia stare i lombrichi. Io voglio bene la rumata perché va piano. È pacifico chi cerca di non ferire con le armi o con le parole. Io sono pacifico quando dico per favore o grazie. Quando non do gli spintoni. Quando dico le preghiere prima di andare a letto. Io sono pacifico quando ballo con il mio fratellino. È pacifico chi si preoccupa di conservare la bellezza per tutti. Io mi sento pacifico quando li porto a casa le notizie. Quando c'è una cata per terra la raccoglio e la butto sul cestino. È pacifico chi giustifica le zanzare. Chi suona in un'orchestra sgangherata andando a tempo con gli altri. Io sono pacifico quando il mio figlio non passo davanti. Quando ballo con la mia mamma. È pacifico chi accoglie gli altri bambini anche se sembrano diversi. Io quando faccio male a un bambino gli dico scusa. È pacifico chi sa ascoltare i racconti di chi ha sacrificato la vita per gli altri. Chi non si dimentica del 25 aprile. Quando parlo con le persone sole. Chi non mette confini al proprio territorio. Pacifico è chi a piedi scalzi viaggia con te. Pacifico è chi guarda il mare e ascolta con te. Chi non mette confini al proprio territorio. È chi ha insistito come te. Ciिat emocione previo inquire